Sì, assolutamente. L'importante era chiudere per come abbiamo chiuso e l'obiettivo centrato sicuramente è importante. La sofferenza ci stava, abbiamo perso 2 partite in tutto l'anno, compreso gara 2 di playoff a Messina, abbiamo giocato contro una signora squadra e col senno di poi ti devo dire che tutta l'amarezza e l'arrabbiatura post gara 2, oggi ti posso dire che sono contento di aver perso perché ho avuto la possibilità di vincere e festeggiare davanti al nostro pubblico. Sì, assolutamente, assolutamente. Devo dire che già dopo la prima riapertura, una capienza non ancora al 100%, si era vista già più gente al palazzetto. Sicuramente nei playoff, quando ti vai a giocare una promozione, vedere 1000-1200 persone al palazzetto è stata una spinta veramente, veramente importante. La mia storia col Green parte da molto lontano, ho finito di giocare con loro, ho iniziato grazie a loro questa, se si può chiamare carriera, perché ancora non mi reputo un allenatore, ma uno che ci prova. Sono andati bene molti anni, poi c'è stata una parentesi non bellissima dove è stato facile chiarire nel momento in cui c'era da chiarire. Il mio ritorno l'anno scorso è arrivato sicuramente in un momento brutto, in un momento quasi già condannato alla retrocessione l'anno scorso, ma d'accordo con la società abbiamo buttato le basi già in quei mesi per poi costruire quello che sarebbe stato la squadra di quest'anno. Guarda, allora ti dico la verità, con i fratelli Mantia abbiamo deciso di parlarne da lunedì in poi. E quindi non vorrei dirti cose che poi magari si vanno in contrasto con quelli che sono i piani della società. Sicuramente la Serie B si farà e sicuramente penso che la società voglia fare una Serie B dopo un anno di trionfi e dopo un anno di entusiasmo, sicuramente non soffrendo dalla prima all'ultima giornata. Poi questo, conoscendoli, penso che sia questo il piano societario. Quello che posso dire è che sicuramente quello che verrà creato sarà creato su una struttura importante e solida di giocatori di quest'anno, quello te lo posso dare per certo.